URAI! Sì! Sì! Va bene sul tempo, è vero, ancora in aria. Guardiamo il timing, è giusto, la generale. Salta anche tu, Eman. Corritorio, corritorio col piano. Grazie. Su è, Momo. Su sempre, Momo. 8, 2, 9. Anche se è dietro, su, Momo. Bravo, Momo! Bravo, Momo! Restringere, Emmanuel! Restringere! Bravo, Momo! Bravo, Momo! Aiuto, aiuto, aiuto! Aiuto, aiuto, aiuto! Aiuto, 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 aiuto! Ilia, allargati! Ilia, gioca che abbiamo passato, gioca che abbiamo passato! Non ti chiudere! Ilia, gioca che abbiamo passato, gioca che abbiamo passato! Stai più tesa! Preferisco dieci metri in meno, ma vacci! Basta errori su quello! Bravo! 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 Eri! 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 Manu! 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 Di nuovo! Mancino! Ancino! Fidati! Vedati! Questa palla è la meta! Benarco! Un po' di piccetto. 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 No! Femmo. Dai, dai, Ciroj! Passi indietro, occhio al fuorigioco Dai a 10, Roma a 10 Dai Ciro, dai Ciro Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai ho messo le mani Luca sempre il solito è lavoro proprio quello il tempo in più devi lavorare sono bravi loro a metterci subito le mani dai dai Ciro 2-9 guarda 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 Grazie a tutti! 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 ! a tutti! a tutti! ! a tutti! ! a tutti! ! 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 Vai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Dai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Vai Ciro! Su! Vai Ciro! Vai Ciro! Non saliamo! Vai Ciro! Quattro, sette, nove! Vediò? Vediò! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.